E' il nego per noi! Pariparo, sui due, albissime! Nego, Alberto, Milito! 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 Vai! Perché? Nego, Alberto, Milito! Abbiamo detto che l'ha fatto un cazzo il mio adesso! Ma che gol! Col cuaro e Cassano è una bella! Col cuaro e Cassano è una bella! Col cuaro e Cassano è una bella! C***o c***o! C***o c***o!